Buonasera a tutti, aspettando che sia vorrei introdurre Lauro che è molto assieme con la nuova associazione dell'Aquila. È un lavoro dedicato in quanto darà un tema molto più evocato negli ambiti di geopolitica e diciamo di antropologia, cioè l'immigrazione. Abbiamo tentato attraverso un'opera, un libro, un romanzo di Giuseppe Catozzella, vincitore del premio Strega nel 2014, di analizzare prima sulla forma un romanzo, cioè proprio la storia di una ragazzina, di una atleta somala, Samia, morta nelle acque del Mediterraneo, l'isola di Lampedusa nel 2012, e raccontare questa storia per prima riportare la parte umana del libro, e poi siamo andati in fondo, in sostanza, per vederne le connessioni con la letteratura, cioè le connessioni che ci sono tra letteratura e immigrazione. E questo lavoro era anche importante di diciamo, parlare un po' del mare Mediterraneo, perché è diventato protagonista della cronaca e non solo nell'ultimo decennio. Abbiamo anche riportare sempre queste connessioni tra immigrazione e letteratura, evocato l'emigrazione storica degli italiani nel Sud e Nord America. Quindi qual era la logica? Volevamo capire se la letteratura italiana, ovviamente quella comparata, contemporanea, aveva già avuto a trattare dell'argomento dell'immigrazione e in che modo lo aveva fatto. Quindi era un lavoro, diciamo, non solo dal punto di vista antropologico, di contestualizzare la questione dell'immigrazione, ma anche della critica letteraria. E per questo era importante di leggere alcune opere di Armando Amici, quello che era più vicino a me, perché il critico letterario di Martina Franca, diciamo, è più esposto in questo momento. Ho fatto un slide per condividere l'immagine di questa tesi di laurea con la commissione, non che chi è presente. Questa è l'opera di Giuseppe Catozzella, il titolo è Non dirmi che hai paura, e la protagonista è Samia Yusuf Omar, come detto morta nelle acque del Mediterraneo nel 2012. Ha partecipato alle Olimpiadi nel 2008, è uscita ultima della gara, ma aveva vinta perché aveva rappresentato l'espressione della libertà delle donne. Quindi era importante di sottolineare la questione del Mediterraneo, cioè queste immagini che potete vedere che rappresentano una parte il naufragio dove è morta Samia e l'altro nel 2013, che poi ha portato alla creazione del Mare Nostrum. E sono riuscito a collegare la terminologia Mare Nostrum con l'antica operazione del Mediterraneo da parte degli antici greci. Poi successivamente, queste sono sempre immagini pure, abbiamo tentato di vedere come gli immigrati, diciamo, quali sono le rotte che portano gli immigrati in Italia, in che modo. E lì abbiamo fatto un lavoro, diciamo, più di statistica, vedere quali sono le rotte che sono più percorse dai immigrati, o diciamo alla rotta del Mediterraneo orientale, cioè della Grecia, piuttosto che quella del Mediterraneo, c'est-à-dire dans l'appellation, mais ils se comprennent avec le temps. Donc après, j'ai voulu aussi parler dans ce travail, nous avons voulu, parce que la professeuresse m'a été d'un très grand apport, nous avons voulu parler de la littérature de l'immigration. La littérature de l'immigration, non seulement comme textes qui parlent de l'immigration, mais aussi textes qui sont écrits par des immigrés, disons, textes écrits en italien par des immigrés. Et en Italie, on a remarqué que c'était un phénomène marginalisé. Il n'y a pas une substantielle littérature de l'immigration en Italie. Mais de toute manière, il y a des avancées, et nous sommes réussi à dater le début de ce nouveau courant littéraire avec l'événement de Thierry Masso. Thierry Masso, c'était un travailleur de champ sud-africain qui est arrivé en Italie comme réfugié, et il est assassiné en 1989, et c'est après cet assassinat qu'il y a eu des vastes contestations en Italie. Alors là, il naît une littérature de dénonciation, c'est-à-dire quelques émigrés
plus ou moins intégrés en Italie, commencent à écrire, à produire des textes, mais avec une caractéristique particulière. Ils produisent des textes avec l'aide des Italiens, parce qu'ils n'ont pas la maîtrise de la langue, de l'outil linguistique. Ils ont des idées, ils ont des choses à dire, mais ils ont besoin des deux autres mains, parce qu'on appelle ça la littérature à quatre mains, le livre à quatre mains. Les deux mains de l'immigré pour penser et les deux mains de l'italien comme support linguistique. Différemment de la littérature, toujours de l'immigration de seconde et troisième génération, là où les immigrés ont une parvenance plus ou moins, vous allez m'excuser de temps en temps mélanger français et italien, ça arrive, là où les immigrés ont cette maîtrise de la langue italienne et alors ils réussissent à ne plus avoir besoin du support linguistique des deux autres mains italiennes. C'est une littérature un peu moins en retard par rapport à celle qu'il y a en France ou qu'il y a en Angleterre, parce que vraiment la France, l'Angleterre, l'Allemagne, ils ont connu des expériences coloniales très fortes et de là aussi est née une littérature de l'immigration très forte. On peut prendre l'exemple en France avec Aimé Césaire qui a siégé au poste Sédar Senghor, des grands écrivains français. En Italie, cette littérature a pris corps avec des exemples comme Io Venditor di Elefanti, Moi vendeur d'éléphants, du Pape Kouma en sénégalais, c'est un livre produit en 1990, et il y en a beaucoup d'autres auteurs. The third part of this work, we focus on the interculturality. What means interculturality? And we try to make a difference between migrant writer and intercultural literature. It's true that when we are talking about migrants writer, we refer to book write or to book who talk about immigration, but the difference is that in the intercultural literature, we are not talking about book written by migrants or book who are talking about immigration. We are talking about book who have a global view, a global view of culture. Book written by people who have a different culture in themselves, and so they can translate, they can transmit all this experience. In Italy, we believe that the intercultural literature could be, or should be, depending on our point of view, an important instrument to go against racism and any kind of discrimination. We believe that if in the school, most in the primary and the nursery school, we introduce intercultural literature, it's going to be opportunity to build a third culture, because the objective is not to have one culture who can talk or who can dialogue with another culture. The objective is to build a third culture, a culture who can be a place where the culture A and the culture B can have identification. That is what the third part of our work. Thanks. Now we are going to thank you all people for this moment you give me to present my works, but I especially want to thank Professor Zadakula because she knows that the work was delicate. To work it in the literary field was not easy, but she gave me all the support, and so I also thank everybody who come here to support me in this talent show. Thank you. Thank you. Interculturale. La Commissione si complimenta con lei per la città, per il suo lavoro e le fa il migliore auspicio del suo
Silenzio, un minuto, per favore. Silenzio! Un minuto. Noi abbiamo fatto una cosa insieme fino ad ora. Io ho voluto che tanti ragazzi del CARA venisse qua oggi perché le volevo far vedere che essere immigrato, essere venuto tra balcone non è un handicap. Voi potete laurearvi, voi potete studiare, potete lavorare, potete diventare qualunque cosa volete. E per i nostri amici, i nostri fratelli italiani, il colore della pelle, il modo con il quale arriviamo in Europa non fa di noi una persona di serie B. Siamo esseri umani allo stesso livello, con le stesse potenzialità. Stop, yo, stop,